l'album di pico pallina pico e pallina sono fratello e sorella a loro piace fare le foto quest'anno hanno fatto una foto per ogni mese poi hanno messo le fotografie in un bel album con la copertina verde e azzurra ogni tanto guardano insieme le foto la foto di settembre la scattata la miccia zippa come ha fatto c'era la macchina fotografica sulla sedia in giardino pronta per fotografare l'uva a cerva zip è saltata sulla sedia la macchina è caduta clic non si è rotta e la foto è venuta ma un po storta